La Madonna. Dai bello, so che ce la fai. Bloccato duro. Si torna indietro. Eccoci di nuovo qua al Corno le Scale, questa volta con una persona più temeraria di Simone. Ecco, siamo ritornati ai balzi dell'ora. Come la stai vivendo questa situazione? Non sto pensando al dopo. C'è una piccola sorpresa. Si torna indietro. No! Manco pisciare in faccia. Non è che sono entrato dentro lì per vedere che stavi bisciando, Il primissimo famoso cartello. Sono passati 4 anni da allora. Dobbiamo prendere il sentiero verso Balzi dell'Ora, Corno le Scale, quindi let's go. Balzi. Allora, l'idea che avevo oggi, tempo permettendo, era riuscire a fare un mix delle due escursioni, che comunque è roba che avete già visto, però quantomeno, a parte che Laura Un miscione, non si capisce più niente. fa un mischione, non si capisce più niente, quindi fare i Balzi dell'Ora e poi col fatto che facciamo i Balzi dell'Ora dovremmo tagliare tutta la parte che arriva a Punta Sofia, dovremmo fare un po' prima, e il tempo che risparmiamo andiamo fino alle cascate del Dardagna, quindi vediamo se riusciamo ad andare lì. Ma guardate com'è bella Laura con le trecce. A parte iniziale non mi ricordavo che piegasse così. Fortunatamente, reduce dalle precedenti 4 escursioni che erano ben oltre, il mio fiato si è rafforzato, sono diventato un individuo potente. No! Maledizione! Guardate che escamotage che adotta. Ti ricordi bello questo tratto? Lo stai rivivendo insieme a noi le emozioni della tua prima volta? Ma a proposito di prima volta, facciamo i festeggiamenti a Laura, che è la prima volta che viene qui sugli Appennini, che reputa collinette, perché sotto i 3000 è un dosso. Pensano che me la tiro. Ma noi la faremo ricredere, noi emiliani la faremo ricredere. Dica, non è una figata, cazzo, guarda qua. Un po' alta l'erba, Ecco, quelli sono i balzi. Dai, pensavo fosse più lontano. Qua è Punta Sofia. E Simone poi eravamo tornati indietro e abbiamo preso la strada che va da lì e faceva tutto il giro a zig-zag fino lassù. Allora è impossibile che ci succeda qualcosa perché abbiamo l'aiuto di Dio. Puoi toglierlo per favore? No. Che Dio t'assista. Ed ecco il famoso bivio che tutti stavamo aspettando, che ci fa scegliere se fare i Balzi dell'Ora oppure la parte del Corno alle Scale, che dove tutti vanno, ma noi questa volta ce la faremo. Stiamo cercando dei fiorellini per fare un regalo a una nostra amica. Se vedrà questo video avrà già ricevuto. Sono molto carini. Sono molto belli effettivamente. Dove potrei metterli? Nella cover del telefono. È una buona idea. Guarda Manu, This is for you. stiamo immortalando il momento in cui Lo rovino. stiamo facendo l'ultimo pezzettino boschivo prima di arrivare effettivamente all'inizio dei balzi. Se non mi ricordo male sarà abbastanza pendentino, mi ricordo che piegava abbastanza. Perché non bisogna fidarsi di me? Perché sei un beffo. Dici no vabbè ma è lineare. E poi piega così. Ultimo trattino prima di scollinare e iniziare i nostri balzetti. Eccoci qua. Ci sono per la terza volta. Prima volta sul canale che porto per 3 volte la stessa escursione. E guardiamo la reaction. La Madonna. È bello, vero? E vedi che ci sono tutti quei tratti in cui poi ci inerpicheremo sulle rocce. Non è come le Alpi però è bello. Scherzo. Oltretutto, lei sul Colmegnone mi aveva detto che avremmo fatto i Balzi dell'Ora insieme. Lo dico qui, farò i Balzi dell'Ora. E adesso ho aspettato 3 anni, 2 e mezzo, 3 anni. E adesso, eccola qua. Stiamo ufficialmente iniziando i Balzi dell'Ora, sono le 11:39, vediamo quanto ci mettiamo a farli tutti. Sono un cameraman. Un cameraman inconsapevole. Ma da adesso tutto quello che dico viene registrato. Tutto quello che dicevi. Che strangoscia. Spero che riusciamo a riprenderli tutti. Io mi devo girare così perché se mi giro tutto non ti vedo. Non viene ripresa. E già il primo passo è fatto. Bellissimo amore comunque. Sì, ci sta figata, sì. È veramente bello.
Comunque me l'avevi spacciata come una cosa più... No, dopo, amore, dopo si... Ah, ok, ero già delusa. Dopo si va su per di là, Va bene. Adesso è un sentierello anche largo, vorrei aggiungere. Noi abbiamo tagliato, guarda, tutta quella... Vedi quel sentiero che va su per di là? Sì. Poi va dentro al boschetto, fa la curva a sinistra e poi fa tutta quella parte lì. Noi abbiamo tagliato via tutto. E quando siamo qui mangiamo un meritato panino. Oh, che bella notizia. Sono la gallina di quel video lì. Sai dove mettono la GoPro in testa alla gallina? È vero, diventa il gimbal. Che bello. Il mio ragazzo mi tratta come un oggetto. Che cazzo, ragazzi? Ma che bei fiori spumosi. Sto pensando adesso che si taglia veramente tanto, Meno male. Sì, comunque. Vabbè, ma Adesso aspetto a finirli prima perché non voglio parlare prima di averli finiti. Però fino adesso niente di che, cioè, non è niente rispetto non è che a quello si sa. Ah, ho sì. fatto sul Monte Rufo da solo. Sì, te sei scemo da solo comunque. E ce l'hai fatta? L'ho passata. Ok. Bello! Cosa? Mi piace quando si usano le mani per arrampicare. Abbiamo già fatto un bel trattino. Pure con Giorgio ho fatto di peggio, Secondo me era solo una cosa psicologica. Magari pensava che andasse peggio, invece quello era l'unico pezzo, magari. Ma vabbè, c'è questo dove si arrampica un po' con le mani, ma Sì, ma è largo, capito? pure con Simone ho fatto cose simili. Povero. Sì, però lì sei stronzo te. Questo è un dato di fatto. Ah, si può prendere anche l'altra strada. Andiamo per un giro. Dove? Qua vedi? Fare il giro più di là. E siamo su di qua. Bellissimo. Ma che bello qua. Sembra la schiena di un dinosauro. La nostra macchina è lì sotto per caso? La nostra macchina... Sì, è davanti a quei camper. Sì, un po' più in là. Sì, di fronte a quei camper. No, vedi, pende tanto, ma non hai il fiatone perché arrampichi con le Sì, mani. perché ci va piano. Ma il fiatone parla per te. Cosa c'è? Faccio la mano. Che cazzo fa? A me non mi sembra per esperti comunque. Secondo me lo mettono per esperti perché chi soffre di vertigini sto qua ci crepo. Sì, ma... Cioè, onestamente se scivoli qua ci resti secco, Sì, ma non devi... La base è non scivolare. Ho capito, ma uno non esperto può succedere. Se uno non lo mette per esperto, magari ci arriva la famigliola con i bambini e lo fa e poi si ritrova bloccato qua perché... Mio padre queste cose ci faceva fare da piccoli. Era un incosciente. Carlo, cosa combini? Lago di Camposecco, a 8 anni. Chissà, magari porteremo anche quella. Aspettami, dammi dell'acqua. Bello qui, ci sta una bella foto qui. Sento i neuroni che piano piano che si comprimono. Ma te l'ho detto la largo un po' prima. No, ma voglio sentirla salda. E già sei povero, se ti perdo anche le cose. Dategli 2 soldi a sto ragazzo poverino che Ma prende la pasta della Lidl. Ah no, anzi Eurospin, perché la Lidl ormai è buona, Taglialo perché sennò poi da Eurospin ci querelano. Dovevi dirmelo che non potevo dire stronzate. Ma chi cazzo vuoi che mi sponsorizzi l'Eurospin? Vedo la croce. Wow. Va la nuvola che ti avvolge. Ah, ci sarebbe avere una foto. Paf, copertina del video. Vabbè, boom. È un sacco figa sta nuvola che arriva da sopra. Oh no, la tubercolosi di nuovo. E me l'ha augurata la tua amica Jules. No, lei ti ha augurato il tifo. No, mi ha detto tifo, colera e qualcos'altro. E scabbia. E scabbia. Oh, finalmente una parte interessante. Bravissima. Io mi preoccupo più della fotocamera che di me stessa. Bello. Bene, d'ora in poi non si vedrà più nulla. Vado via. Devo chiudermi le orecchie. Ammainato le vele. Tutto bene. Stai sparendo nella nebbia. Sì. Ciao croce.
Ci abbiamo messo 30 minuti per fare i balzi. Maledizione spezzata. Spezione maledizione. È stato bello. Occhi di lago. Allora, ci siamo ristorati, abbiamo mangiato un pochino il paninozzo. Se vedete c'è sto succo grandangolo per farvi vedere un po' Punta Sofia, ma tanto l'avete già vista negli altri video che vi invito di vedere se non l'avete ancora fatto. Da sotto c'erano i balzi e adesso c'è del vento, c'è del vento molto preponderante qui, Infatti adesso ci rimettiamo in cammino. Volevo fare una dronata per farvi vedere i balzi in ripresa aerea, ma c'è troppo vento. Si riparte, spero che non si senta tanto il vento. Ho messo il copri GoPro al display. Al prosciutto. Adesso andiamo verso il lago Scafaiolo, che è un lago bellissimo della zona. Mezzogiorno e 47. Programma della giornata: lago Scafaiolo, forse Monte Spigolino, forse, vediamo. E poi scendiamo giù e vediamo le cascate del Dardagna. E poi Cascata della gnagna. cascate della Gnagna, tutte bagnate infatti. Wow. Olio cuore. Sarebbe stato bello, costeggiamo tutto qua e arriviamo fino al lago, però vedo un cazzo. Il lago Scafaiolo sarà di qua sicuro, infatti. Tutto nella norma. Ma cosa fai? Mi allatti. Ti allatto, guardate che è uno spiraglio tra le nubi. Di visuale tra le nuvole. Penso che non faremo lo spigolino come quella volta con Simone, perché il bello di salire sullo spigolino è poi scendere e vedere tutta la vallata, tutta la bella vista panoramica, però con queste nuvole qua faremo solo una fatica per niente, quindi tagliamo giù e andiamo alle cascate. Tra poco arriviamo al laghetto, siamo usciti dalle nubi, abbiamo lasciato le nostre spalle, guardate là, non so perché lo dico così in bolognese. Ecco qua, siamo arrivati al lago. Meraviglioso. Sembra un po' asciugato. Sì, mi sembra un po' prosciugato effettivamente. Sicuramente il fatto che sia un po' secco non aiuta a farlo apprezzare di più. Addirittura è talmente secco che ci sono delle zolle di terra che escono dall'acqua. Io purtroppo non vorrei dire, ma pronostico che questo lago non ci sarà per molto tempo, visti anche i cambi climatici che stanno avvenendo. Sembra proprio che sia questo pezzo. Sì, lo vedo abbastanza triste. Con Simone avevo tirato dritto, eravamo andati allo spigolino che è dritto per dritto, invece con Giorgio avevamo girato a destra e avevamo fatto tutta la parte di prato. Quello là è il Monte Spigolino, dove a Simone ho fatto scendere di culo tutta la cresta verso il basso e poi ci siamo addentrati dentro a quel boschetto. Là dove c'è quella zona al limite tra il boschetto e il prato è il punto dove ci siamo fermati, dove mi fa adesso è il punto peggiore passato, e io gli ho detto sì, tranne un punto dove lui è girato, ha fatto Non è più terrorizzato come prima, ha ristabilito un attimo La mia sanità mentale. perché non gli ho ancora detto. Vabbè, no. Questo tratto, adesso che non ci si vedono le nuvole da qua sotto, è molto bello. Che sia chiaro che ha appena detto che sono più veloce di tutti. Passo del lupo. Noi dobbiamo andare via per di là, direi, sì. Stiamo addentrando di nuovo dentro il boschetto per andare verso le cascate. Ho fatto una piccola dronata perché non ho potuto farvela in cima, quindi almeno ve l'ho fatta qui. Cascate del Dardagna, si vola. Sentiero 333. Siamo arrivati in questo punto qua che mi accorgo ora essere lo stesso punto in cui mi ero ritrovato con Simone nella prima escursione. Eccoci qua, finalmente siamo arrivati alle cornoscale. Là è dove abbiamo parcheggiato, quindi il rifugio Cavone, quindi se volete saltare tutta la parte che abbiamo fatto noi e andare a vedere direttamente le cascate del Dardagna, che sono comunque molto belle, scendete direttamente per di qua e vi risparmiate tutti Il giro pericoloso. tutto il giro pericoloso. Le cascate sono 40 minuti. Non arriveremo mai tra 40 minuti se mi tieni
Ma perché così stai vicino a me? È vero, perché io ho la gamba lunga, il passo lungo e poi la lascio indietro. Forte. Allora, stiamo facendo le scalinate che ci portano giù alle cascate. Laura ha già le palle piene di scendere perché poi deve salire. E mi ha detto, sai che se le cascate non sono belle, quanti schiaffi prendi dopo? Avremmo fatto 500 metri in giù. No, Di più. ne abbiamo fatti 200. A me sono sembrati 1000. Questa è una. È una. Se vuoi scendiamo di più, ce ne sono altre. E vabbè, ci sarebbe tutto il percorso che porta giù alle altre cascate, ma non credo che tu abbia voglia di farlo. E ora? Che mi hai fatto arrivare fino a qui? Erano belle. Bellissime, ma non valgono quello che dovrò fare per tornare alla macchina. A Laura è caduto lo zaino in acqua. Non guadagni punti. Mi ha detto, non mi è piaciuto questo pezzo di escursione, neanche un po'. Gli è finito anche il telefono in acqua. Questa era quella di ricambio. Guarda che casca ancora, stai attento. La filmi, no? Ah, guarda che ti sta cadendo. Non filmare! Sarà un sacco in più e io devo farmi tutta la salita. Dammi a me quelle robe lì, così smetti di lamentarti. In generale, anche stasera. Allora amici, io l'ho fatta grossa. Laura è molto adirata perché le ho fatto fare tutto questo tratto, molto stanca. Lei mi ha detto che non è arrabbiata con me, ma io non ci credo. E quindi per farmi perdonare mi ha detto che almeno devo riempire la borraccia là dove c'è rifugio cavone. Guardate, non mi parla più. Lei adesso ride, ma dentro serba rancore. Se te la porto, guarda quanto è sudato. No, è sta cazzo di cosa bagnata. Hai ragione. Pure. Grazie. Allora, eccoci qui, sono un po' impaurito nel fare le votazioni, sarò sincero, quindi sarò molto rapido. Quanto ti è piaciuto da 1 a 10? Faccio finta che la non sia nostra mai escursione è terminata qui. Ok. Prima di imboccare quel sentiero. Mi è piaciuta tanto. 9. Soprattutto il tratto in cresta, molto bello. Fatica. Se si fosse fermata qui Sì. 5. Ok. Abbordabilissima. Quanti soldi la rifaresti? Ah, è vero, questa cosa tu non la vuoi rifare. Il grado Simone non è scientifico, quindi a lei vale solo 2 domande. Simone, qui sotto. Esatto, per il grado Simone guardate il video che metto qua. Vuoi Sì. un commento a bruciapelo su questa cosa che abbiamo fatto? Le cascate della Gnagna sono come quando rimorchi una bella in discoteca e poi scopri che il e il non ti piace. Quindi se vi piace il fatele. No, scherzo, non metterla sta cosa. È troppo sessista. Allora, sono un po' una delusione, nel senso. No, oramai vado dove No, cancella tutto. Buca. Buca. Grazie. Prego.